Vorrei Vorrei L'anima del mondo, cullata in altalene verde mare, profumate al sole. La mia casa è spalancata al fiume rosso di tramonto, agli uccelli migratori e aquiloni piumati sulla rotta delle Indie. Mi porteranno spezie, volti d'ambra, sabbia di deserti, notti e stelle di emisferi misteriosi, costellazioni infuocate, tre lune in numero perfetto sul cielo inconsueto dei miei desideri. Vorrei Tutte le storie del mondo Narrate da cantastorie erranti, cantate da voci bianche e da voci nere, urlate dagli invisibili reglietti senza voce, intonate da rapsodi e menestrelli di antichità solenni, diari di bordo di avventure solitarie, storie, incise sulla pietra dura di battaglie, Parole come foglie, bandieri al vento, tam tam di vuote canne e fil di fumo, messaggi in rete, letti in pance di balene, accolti nel vuoto di bottiglie in oceani pacifici, impigliati tra frutti acerbi e ciglia di ragazzi e ragazze innamorati. Vorrei Nulla Ho tutto E il contrario di tutto Infine Io sono Un filo d'erba a corde d'arpa rugiata di bambina matura